5, 4, 3, 2, 1, via! Allenta, 3 sinistra lunga, stringe, torna tra aperto sinistra. In 6, destra, apre su crinale, rallenta, tieni la sinistra su 60, crinale, intornate non visto destra lunga. Dosso in uscita, in 4 sinistra lunga, stringe e... Tieni la destra su 50, crinale, in 4 sinistra, stringe 30. 1, destra lunga, in 2 sinistra lunga, 30. 2, destra lunga, apre 6 lunga su crinale, in 1 sinistra stringe. In 3, destra, in 3 sinistra lunga, in 3 sinistra lunga, in 3 sinistra lunga, stringe, 100. 4, destra su crinale, 50. 3 sinistra, molto lunga, chiude, stretta, 50. 4 sinistra lunga, rallenta, 50. 4 sinistra lunga, su crinale, intornate a vento a destra. 50 6 destra soccrinale 50 2 sinistra lunga stringe in 3 destra lunga comincia neve e chiaccio 100 5 sinistra molto molto lunga attenzione stringe 4 in 3 destra lunga stringe in 4 sinistra in 2 destra stringe in rallenta 4 sinistra lunga in 1 destra lunga apre 3 sinistra lunga 60 tornante aperto non visto a destra in 3 sinistra lunga in 2 destra lunga in 6 sinistra sul finale 50 3 sinistra lunga stringe 2 in 3 destra lunga attenzione stringe 2 50 2 sinistra molto lunga 30 20 2 destra stringe 30 su crinale 2 destra in 6 sinistra in 4 destra 30 3 sinistra lunga stringe 1 apre 4 sinistra lunga in 2 destra lunga in 2 destra lunga in 5 sinistra in 3 destra lunga stringe 2 in 4 sinistra 80 crinale e 5 destra e 5 destra 30 sul traguardo 1 sinistra